Noi siamo strano! Noi non siamo nessuno! Noi siamo strano! Noi siamo finiti! Vi gioia! Vi gioia! Vi gioia! Vi gioia! Roberto, a me si preoccupa! Vi gioia! Vi gioia! Vi gioia! Vi gioia! Vi gioia! Che felice! Mamma nostra! Lascio! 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 Saluta! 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 Salute! Haluta! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.